rivolgendosi alla povera Annalisa Durante, vittima innocente di un agguato di camorra, ci presenta il problema della delinquenza che intappa le ali alle giovani generazioni. Immagina che ora che è un angelo, Annalisa ci compatisca per non essere usciti ancora dal malessere che attanaglia Napoli. Urria a sapere. Napoli ha trovato ancora una compagnia, l'indietica l'antica di Furcella, o per strada ammuinata di quartiere, a dove si trova gente allera e bella. Annalì, tu sei Napoli una figlia, fino a casa accompagnai il mare, a portarita all'occhio, chiara chiara, io sono donna, pure da assumire. Si piccerelle, uccelle bellezza, pensano a parati innamorate, cantano canzoni appassionate e portano la fascia di indettrezza. Annalì, tu forse bene non lo sai, cammezza via, quando tu parla, esce la villanella, antica assai, suo suono più raro e perla. Ma proprio rinda la media gioventù, distratta che sta Napoli che fa? Lo colpa e poi non chiede niente più, né a sora, né padre, né mamma. E poi dolce ci guarda e compatisce, a coppa a un maggior paradiso pensa, vorrei sapere, quando fornisce un male da ciascuno sto sorriso. Bravo! Grazie.